A Malo, nel Vicentino, nella galleria della Superstrada Pedemontana Veneta, si è tenuta una simulazione di un incidente con 2 feriti e l'incendio di 2 veicoli, dando il via alle massime procedure di sicurezza e all'attivazione dei soccorsi. Entrambi i tunnel sono stati temporaneamente chiusi al traffico durante l'esercitazione che si è svolta venerdì mattina. Le manovre sono state condotte dai Vigili del Fuoco in collaborazione con la Polizia Stradale e il Servizio Urgenza e Emergenza Medica all'interno della galleria autostradale più estesa del Veneto, lunga oltre 6 km e prossima all'apertura al traffico effettivo. Durante l'esercitazione sono state testate le procedure più rigorose previste in caso di incendio in galleria o incidenti stradali con veicoli che trasportano sostanze pericolose, attivando protocolli di massima sicurezza. I vigili del fuoco provenienti da Schio sono intervenuti nella galleria non coinvolta direzionata verso Montecchio. Equipaggiati con autorespiratori hanno raggiunto la sezione interessata dall'incidente, predisposto le manichette attraverso il bypass indicato dagli operatori di SPV e avviato le operazioni di spegnimento. Nel frattempo sono state attivate lame d'acqua e invertita la ventilazione in entrambe le canne, permettendo ai soccorritori di operare sempre in condizioni favorevoli. Dopo aver spento l'incendio, il personale del 118 ha fornito le prime cure ai 2 conducenti feriti. La polizia stradale ha svolto il ruolo di apripista per i vigili del fuoco di Arzignano, che sono entrati contromano nella galleria pulita. La squadra di Arzignano ha supportato i colleghi nell'operazione di soccorso alle 2 persone ferite, estratte, stabilizzate e trasferite attraverso il bypass nella galleria adiacente per essere poi trasportate in ospedale. Tutte le operazioni simulate sono state eseguite seguendo i tempi reali di attivazione e risposta effettiva delle squadre di soccorso. La prima valutazione da parte di tutti gli operatori coinvolti è stata positiva, con il supporto delle sale operative della SPV, del COA, della Polizia Stradale di Padova e dei Vigili del Fuoco di Vicenza. Hai già fatto il cambio gomme? Per i tuoi pneumatici invernali o per quelli 4 stagioni, così da non pensarci più, vai da SD Auto a Borgo San Giovanni. Non solo te le cambiano, ma se in garage non hai spazio, tengono le tue in custodia. Da SD Auto, per la cura della tua auto a 360 gradi.